La prima si intitola Il ciclista nel sole. Sul lastrico che il sole trasparente fa abbagliante, il ciclista è un disegno irreale, di vuoto e pieno, di cerchio e retta, indistinto dall'ombra che proietta. Passano l'ombra e il suo ciclista, lasciando tutto bianco, che bianco non è. All'imbrunire, dimenticato il giorno, appariranno i colori, leggeri. E la seconda si intitola L'altra cosa. Anni dopo, molti anni dopo, nel contorno colorato che avevo disegnato sul mio notes dei sogni rubati, lei ha messo la sostanza a combaciare, la sostanza incerta o insospettata, la rischiosa materia che tra carne e fantasia è, con gioia e spavento, l'altra cosa. Restituendo al furto premigenio, all'urlo chiuso che in nessuna lingua ho saputo gridare, all'ansia perenne del mio peregrinare, la pace sicura di un amore esistito. Si intitola Le nude Vedere ragazze seminude o nude Belle ragazze seminude o nude Che danzano nude o danzando si spogliano O seminude giocano in luci e colori in un locale con musica e gente O nude giocano a pallavolo su una spiaggia naturista O nude posano per un fotografo E' bello, non rompetemi le palle Non rompetemi le palle con i vostri discorsi volgari, maschilisti O sussiegosi, femministi Che in questo caso, è curioso, no? Vanno a parare allo stesso dispregio Non rompetemi le palle Dire che queste cose fanno schifo perché anche la tv di Berlusconi le fa E' come dire che Dante fa schifo perché anche Bondi le poesie le fa Belle ragazze seminude o nude Che danzano nude o danzando si spogliano E' un patrimonio dell'umanità che l'UNESCO dovrebbe tutelare Affascinavo 8.000 anni fa Finché c'è vita affascinerà E la ragazza che lo fa Io la guardo con vasta gratitudine Aggiunge al mondo un tocco di splendore Ruba un poco di luce Contro il buio vorace Che noi tutti attende Con il suo socchino stronzo Vedere ragazze seminude o nude Nell'armonia del corpo in movimento E' bello Non rompetevi le palle Né rompetele a loro Guardatele piuttosto E se siete fortunati Baciatele E anche fidanzatevi sci Perché Dopo fidanzate Non diciate loro Di smettere di danzare Seminude o nude Se avete quell'idea Piuttosto Astenetevi ci La prima si intitola Yoga Tu Un'amica mi ha detto che adesso Simpatizzi per il veganismo E già so che fai yoga E acroyoga Ami la bellezza E la natura Forse stai attenta A non calpestare un insetto Forse hai uno sguardo buono Anche per ragni E scorpioni Questo è molto bello Ma vorrei farti notare Che quantomeno dal punto di vista Scientifico Biologico Sono anch'io Al momento Un essere vivente E sono in ansia per te Una parola Me la potresti dire O concedermi almeno Lo sguardo buono Che forse concedi Ai ragni E agli scorpioni Che tutto sommato Credo di essere Meno velenoso Di loro E più in ansia Di loro per te Anzi guarda Secondo me Ai ragni E agli scorpioni Di te Non viene fatto un cazzo La seconda poesia d'amore Si intitola Ma se noi Ma se noi Facciamo un giro con la Vespa Quando la strocco a mio figlio E facciamo i lavoretti Per pagare le bollette E ti preparo a colazione Con il burro di soia E troviamo le cose per terra E ci bacciamo E guardiamo accendersi il campanile E ceniamo A un'ora qualsiasi Con mozzarella Pomodoro E basilico Ma se noi Parliamo di tutte le cose Del mondo E ci buttiamo sul letto A un'ora qualsiasi E facciamo l'amore E andiamo la sera Nei posti dove si sente la musica Gratis E la poesia E ci mandiamo Gli SMS Se appena un giorno Restiamo lontani E ci diciamo Gli odori E ci diciamo Gli altri amori Ma se noi La casa è piena di scatoloni E lo yogurt Del discount Da un euro al chilo A un'ora qualsiasi Facciamo l'amore E ci addormentiamo nudi E ci stupiamo Che sia passato il tempo Ma pazienza Lui passa Noi per mano Noi Tu Tu come puoi pensare Che ci manchi qualcosa? Grazie Grazie Grazie